Belli freschi, oggi qui per recensire Friends That Break Your Heart di James Blake, finito di ascoltarlo letteralmente 2 minuti fa. Beh, molto interessante e molto carino. Vabbè, cantato comunque bene. Le produzioni sono abbastanza sono interessanti, feat molto, molto buoni, cioè in realtà. Ci sono Monica Martin e SZA, bene, poi c'è vabbè quel coglione di JID che in realtà nel senso sì, no, è il peggior feat del disco, comunque non fa cagare, tipo lui l'unico disco in cui mi gasa forse è tipo cos'è Spillage Village. No, non mi ricordo mai, porco Dio, sbaglio sempre, non mi ricordo Spillage Village è il nome del collettivo o Spill Legion. C'è uno è il nome del collettivo, uno, avete capito comunque, Spillage Village, Spill Legion. Non mi sembra, ah no, cazzata, Spill Legion è il nome del disco, comunque in Spill Legion, vabbè, pompatevelo, uno dei dischi più fieri, cioè non più fieri, più presa bene degli ultimi anni, mi è piaciuto veramente tanto. E bella. E allora vabbè, arriviamo comunque al disco. Vabbè, come ho detto, ha una durata onesta, non dura, è proprio il disco du di durata giusta, cos'è, dura poco più di 30 minuti. Fatemi controllare, anzi non controllo neanche, cazzo ce ne frega, dura più di 30 minuti, durata giusta, scorre bene, è godibile, cantato buono, produzioni abbastanza buone, qualcuna di più, qualcuna di meno, è molto. Ma comunque niente di, non c'è niente di brutto, cioè in questo disco non c'è niente di brutto. Il massimo che può raggiungere è qualcosina un po' sottotono, un po' tendente al mid, ma alla fine cioè, non, è godibilissimo, molto piacevole all'ascolto e forse mi sento di dire che è il disco più riuscito di James Blake insieme al primo che è il self-titled, che è quello anche molto carino. E poi vabbè, gli altri hanno cose belle, cose non belle, però nel complesso gli unici dischi secondo me veramente carini, belli, godibili nel complesso sono appunto questo qua e il primo. Comunque vabbè, James Blake è un fratello nel senso, James Blake è veramente un fratello, pompatevi questo disco, pompatevi James Blake in generale che è veramente un fratello. E JID, per favore smetti di fare musica, Dio porco.